Tanti auguri a te Soffia, cammina, vai, soffia! Stai lontano! Ma perché? Che hai fatto? Stai lontano, ti ammazzo! Ti ammazzi? Col mattarello? Ma sei matta? Tanti auguri! Dai, e fagliela legge a lui, che rovina la sorpresa, no? Beh... E' carino, Maurizio Tembaccaio ti fa l'augurio, eh? E zia Yolanda subito, col cuore, eh? Però, scusate, non capisco. Cioè, oggi non è il mio compleanno.